Patente B. Le 10 domande più sbagliate nell'esame. Domanda. La pressione di gonfiaggio troppo bassa degli pneumatici provoca quale effetto? Risposta. Maggiore usura ai bordi e aumento del consumo di carburante. Quando la pressione degli pneumatici è inferiore a quella consigliata dal costruttore, la superficie di contatto con l'asfalto diventa irregolare. I bordi esterni si consumano più velocemente e di conseguenza lo pneumatico si rovina prima. Inoltre, la resistenza al rotolamento aumenta, portando a un consumo di carburante maggiore. È buona abitudine controllare spesso la pressione degli pneumatici, soprattutto prima di lunghi viaggi. Domanda. La patente di categoria B consente di guidare solo autovetture con massimo 9 posti? Risposta. No, permette anche di guidare autocarri leggeri e macchine agricole. La patente B non abilita solo alla guida di autovetture fino a 9 posti, compreso il conducente, ma anche di veicoli come furgoni o piccoli autocarri con peso fino a 3,5 tonnellate. Inoltre, si possono condurre anche alcune macchine agricole. Ovviamente, bisogna sempre tenere conto dei limiti di peso e delle regole specifiche. Verificate sul libretto di circolazione e sulle normative in vigore prima di mettervi al volante. Domanda. Bisogna usare maggiore prudenza nei confronti dei conducenti di tricicli a motore? Risposta. No. La maggiore prudenza è richiesta verso pedoni e ciclisti. I tricicli a motore, pur avendo 3 ruote, sono comunque veicoli a motore. Certo, bisogna rispettarli e fare attenzione, ma il codice della strada sottolinea un'attenzione particolare verso gli utenti più deboli, pedoni e ciclisti. Questi ultimi sono più esposti ai rischi della strada, quindi prudenza extra soprattutto in loro presenza. Domanda. Il segnale stop obbliga a fermarsi sempre? Risposta. Sì, è obbligatorio fermarsi completamente e dare precedenza. Spiegazione. Il segnale di stop è chiaro. Bisogna arrestare il veicolo in prossimità della linea di arresto o, se non c'è, in un punto da cui sia possibile vedere ed evitare pericoli. Bisogna fermarsi completamente. Non basta rallentare. E solo dopo essersi assicurati che non sopraggiungano altri veicoli, si può riprendere la marcia. È un obbligo fondamentale per la sicurezza stradale. Domanda. Un veicolo in avaria deve essere sempre segnalato con il triangolo? Risposta. Sì. A 50 metri di distanza in caso di fermo su strada extraurbana. Spiegazione. Quando si è costretti a fermarsi fuori da un centro abitato per un'avaria o un'emergenza, il triangolo deve essere collocato almeno a 50 metri di distanza dal veicolo, in modo che sia ben visibile a chi sopraggiunge. In autostrada, a maggior ragione, bisogna segnalare adeguatamente l'ostacolo e indossare il giubbotto ad alta visibilità per evitare incidenti. Domanda. Cosa indica un segnale di divieto con un cerchio rosso e un'auto al centro? Risposta. Divieto di transito ai veicoli a motore. Spiegazione. Questo segnale indica che tutti i veicoli a motore sono vietati in quel tratto di strada. È un divieto generico che comprende automobili, motociclette, motorini, camion e simili, mentre di solito può essere consentito il passaggio a pedoni e biciclette, se non diversamente specificato. Domanda. La frenatura poco efficiente può essere causata dalla lubrificazione dei dischi dei freni? Risposta. Sì, i freni non devono essere lubrificati perché riducono l'attrito. I freni funzionano grazie all'attrito tra le pastiglie e il disco. Se questi elementi vengono lubrificati o contaminati da olio, grasso o altri fluidi, la capacità di attrito diminuisce e di conseguenza la frenata diventa meno efficace. È dunque fondamentale che i dischi e le pastiglie siano puliti e privi di sostanze che possano comprometterne le prestazioni. Domanda. Il segnale di strada sdrucciolevole indica? Risposta. Strada scivolosa, pericolo di perdita di aderenza.
Questo segnale ci avvisa che il fondo stradale può essere particolarmente scivoloso in determinate condizioni, come pioggia, ghiaccio, presenza di ghiaia o foglie bagnate. In questi casi bisogna moderare la velocità e aumentare la distanza di sicurezza per evitare slittamenti o sbandamenti improvvisi. Domanda: quando è obbligatorio accendere i fendinebbia? Risposta: in caso di nebbia fitta, pioggia intensa o neve. I fendinebbia, sia anteriori sia posteriori, sono luci aggiuntive che migliorano la visibilità in condizioni di scarsa visibilità. È importante usarli correttamente. Se la visibilità è ridotta a pochi metri, come in caso di nebbia, forti piogge o nevicate, allora è consigliabile accenderli. Tuttavia, non vanno tenuti accesi se le condizioni non lo richiedono, perché potrebbero abbagliare gli altri conducenti. Domanda: qual è la distanza di sicurezza minima da mantenere tra i veicoli? Risposta: circa 1 metro ogni 10 km all'ora di velocità. La distanza di sicurezza serve a evitare tamponamenti e incidenti. La regola 1 metro ogni 10 km all'ora è un consiglio di base. Ad esempio, a 50 km all'ora bisognerebbe lasciare almeno 5 metri di distanza, a 100 km all'ora almeno 10 metri, e così via. In realtà, in condizioni di pioggia, neve o scarsa visibilità, è consigliabile lasciare ancora più spazio per garantire un margine di frenata maggiore.